Well, you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man, no time to talk. The music loud, women walk, being kicked around since I was. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di The Sims 3. Quest'oggi ci troviamo nuovamente qui all'interno della nostra cara e amata facoltà di economia e tecnologia in una stagione davvero molto particolare. Ci ritroviamo nella stagione delle piogge, come potete ben vedere ci ritroviamo con 14 gradi centigradi e 2 giorni prima dell'inverno, ovvero la stagione più dura, più fredda, e ci troviamo specialmente in una giornata molto ventosa e molto piovosa. Si odono addirittura tuoni, si possono notare dei fulmini all'orizzonte, quindi vediamo un po' di metterci al calduccio e vedere un po' quello che accade all'interno del nostro caro e amato dormitorio. Sono finiti gli esami e soprattutto rimangono sabato e domenica da goderci. Ci ritroviamo alle 20 di sera, quindi l'ora di cena, e sicuramente non sarà una giornata ottima per uscire, visto che dalla finestra possiamo ben notare che il cielo è completamente coperto, come potete ben vedere. Sicuramente la nostra università, che ovviamente utilizza uno stile gotico, sembra molto spettrale a quest'ora della notte, quindi vediamo un po' di metterci al calduccio e soprattutto consolidare qualche amicizia. Il nostro caro Russell Lance, come potete ben vedere, è riuscito a ottenere anche una buona quantità di germi all'interno del suo corpo, che gli sono stati condivisi dal nostro caro Bill Jacobi. Ovviamente condividendo la stessa stanza è normale anche condividere gli stessi germi. Quindi allora la festa di Ashley Corono, per la quale Bill ha ricevuto un invito, inizia tra un'ora. Potrebbe essere un'ottima opportunità a partecipare alla festa, però innanzitutto vediamo di mettere un po' vediamo un po' di fare qualcosa per quanto riguarda il nostro caro Russell Lance. Allora siamo abbastanza stanchi, vediamo di fare intanto una bella doccia e andare a letto, e magari domani vediamo di fare qualcosa di interessante. Ok, ecco qua la nostra cara amata doccia, il nostro caro e amato letto. Ok, allora magari in questo giorno di riposo, ovvero sabato, dormiremo fino a, come dire, fino all'ora di pranzo, e vedremo di specializzarci con il nostro pianificatore aziendale per aumentare nuovamente il rendimento lavorativo, o addirittura leggere qualcosa di divertente nella nostra cara libreria, o magari andare fuori a cercare un particolare lavoro. Allora il nostro caro Bill Jacobi, vediamo, si sente ancora un po' male, addirittura ha una compagna attraente qui accanto a lui. Siamo un po' stanchi però, dannazione, avrei voluto andare alla festa della nostra cara amica, però maledizione, mi sa che siamo costretti a dirigerci alla nostra cara macchinetta del caffè a prenderci un bel espresso per resistere ancora qualche altra ora. Ok, una bevanda estrema, chai alla banana, cannella e caramello, potrebbe essere un'ottima, come dire, un'ottima energia appunto per queste ultime ore serali. E magari domani, anzi possiamo direttamente andare a vedere il tempo per domani. Allora controlliamo immediatamente il meteo. Ok, vediamo di dirigerci immediatamente al piano inferiore. Allora vediamo un po', mi sa che con gli studi non siamo messi molto bene, dannazione, quindi dobbiamo o recuperare nei prossimi giorni, oppure io direi di specializzarci nettamente in cosa siamo più bravi, perché certamente uno deve sfruttare le doti che dispone. Il nostro caro amico, come vi ricordo, è atletico, quindi magari possiamo sfruttare la sua abilità di atletica per dargli grandi possibilità nella carriera poliziesca e addirittura militare dopo essere uscito dall'università. Allora abbiamo un leggero monsone che attraversa la nostra area, sicuramente ci saranno delle correnti ascensionali provenienti dal nord che ovviamente renderanno l'aria più fredda nei prossimi giorni di martedì e mercoledì, mentre lunedì ci sarà una un leggero calore proveniente sicuramente dal sud, mentre l'indomani, ovvero domenica, ci sarà una pioggia forte e sicuramente non potremo uscire magari per organizzare una nuova protesta. Ok, dopo aver fatto il tutto, vediamo un po', qui addirittura c'è una nuova ragazza davanti a noi, Asala Karam. Mamma mia, potrebbe essere un'ottima partner appunto per il nostro amico. Allora vediamo un po', non ha avuto fortuna, come dire, con le altre ragazze, anzi no, perfetto, ritroviamo già la nostra fidanzata. Era il nostro caro Russell che non aveva fortuna, però visto che ci ritroviamo qui un'altra amichetta, vediamo di fare, come dire, un po' di amicizia. Allora innanzitutto vediamo di mostrare un filmato buffo per iniziare un pochino la nostra conversazione. Il nostro caro Russell, vediamo dove si ritrova, ancora al piano superiore. Come vi ricordo non riesce a essere attivo nella società proprio perché abbiamo scelto il tratto contrario a se stesso, quindi ovviamente si ritrova un po' in difficoltà. Allora vediamo quello che possiamo fare. Vi ricordo che il nostro Bill è anche un atleta, ha maturato tantissimi punti per quanto riguarda questo gruppo sociale, quindi vediamo di fare qualcosa. Possiamo addirittura, vediamo un po', suadente conversatore, possiamo chiacchierare nella maniera migliore, o addirittura diamo un'occhiata a complimentare la nostra amica per l'aspetto. Bill Jacobi è ora un superatore di barriere nel gruppo sociale dei ribelli, abbiamo guadagnato probabilmente un altro punto di influenza. Ok, imparare l'abilità arte di strade, sicuramente vedremo di sfruttare anche questa nostra capacità. Allora vediamo cosa possiamo fare. Addirittura possiamo continuare, possiamo discutere addirittura di alta cucina.
vediamo un po', descrivi un'idea radicale, mi sembra che questo fosse una sorta di desiderio che avevamo in passato, quindi vediamo di esaudirlo. Vediamo un po', possiamo parlare di computer, chiediamo le nuove schede grafiche e i nuovi processori che sono usciti alla nostra amica, forse ne sa qualcosa in più di noi, addirittura possiamo lamentarci dei professori ingiusti che hanno bocciato il nostro caro e povero ragazzo agli esami, nonostante lui avesse studiato ore intere. Allora, vediamo di continuare, parliamo di macchine da corsa, quella è la bella Spider dell'Alfa Romeo, perfetto, e mentre continua vediamo cosa combina il nostro caro Russell Lance, parla con Magua della tribù degli ultimi dei Mohicani. Bene, perché non sfidiamo il nostro caro amico Magua a un bel tiro a effetto magari al nostro caro biliardo? Ok, vediamo quello che riusciamo a fare, una bella partitina a biliardo, ci sta tutto. Vediamo di cambiare un po' il nostro nuovo motivetto, vediamo cosa mettiamo, un po' di musica classica per alimentare ovviamente la nostra bravura. Mi sa che c'è un altro stereo messo a tutto volume, nell'altra stanza, eccolo qui, oh, forse al piano di sopra, vediamo cosa succede. Non si riesce a capire un accidente, vediamo dove si ritrova, deve essere al piano di sotto, oh, eccolo, maledizione, via. Vediamo se riusciamo a spegnerlo. No. Maledizione, non si sente un accidente. Deve essere al piano inferiore. Vediamolo. Ah, ma eccolo, maledizione. Via. Ah, tutto questo dannato rumore. Allora, vediamo di concentrarci perché questo è un gioco dove serve tanta concentrazione. Perfetto. Mamma mia, un vero e proprio giocatore, come dire, professionista. Guardate un po' con la sua barbetta, come dire, la magliettina, con il pigiama addirittura gioca. Attenzione, eccolo. Mamma mia. Vediamo un po', ma a quanto pare siamo così bravi che il nostro caro Magua rimane a guardare. Probabilmente nella sua tribù non giocavano la roba del genere. Vediamolo. Oh, perfetto. Ok, intanto abbiamo un altro desiderio. Vediamo un po', leggere in totale 3 libri. Potrebbe essere esaudibile perché abbiamo abbastanza punteggio per realizzarlo. Il nostro caro Bill Jacobi ancora continua a parlare. Perfetto. Oh, addirittura cos'è questa maschera? Umiliazione. L'umiliazione tenta a manifestarsi subito dopo aver ricevuto commenti offensivi. Maledizione, non ci siamo riusciti con la nostra cara amica. Allora, vediamo un po', l'effetto della caffeina sta per terminare. Abbiamo mancato la festa e sicuramente, come dire, non saranno felici di ciò. Allora, vediamo di tornare immediatamente, come dire, alla nostra dimora, visto che adesso l'effetto della caffeina è finito, è come se stessimo scendendo da una montagna in corsa. Vediamo un po', prima o poi l'effetto della caffeina cessa, lasciando il posto alla tristezza. Fai una passeggiata o prendi un'altra tazza. Allora, io direi di andare direttamente a dormire perché siamo completamente sfiniti. Potete vedere che stiamo vivendo un momento di grande stanchezza. Intanto il nostro caro Russell Lance sarà riuscito a battere il suo amico a biliardo, perfetto. Allora, vediamo di andare direttamente a letto e capire più o meno quello che faremo l'indomani. Allora, sono le 2 di notte, quindi ovviamente si capisce benissimo che sono dei giorni feriali, dei giorni festivi. Adesso vedremo quello che potremo fare l'indomani. Allora, come vi avevo detto, con il nostro caro Bill, nel momento in cui avremo recuperato le forze e ovviamente dopo aver svuotato il nostro caro pungiglione al nostro urinatoio, vedremo più o meno di lavorare al nostro fisico per migliorare ovviamente le nostre qualità, alzando 500 kg come il nostro caro Schwarzenegger. Perfetto, attenzione, guardate un po' gli alberi come oscillano al grande vento che soffia questa sera. Si nota proprio che è la stagione invernale, non si riesce a vedere addirittura un accidente qui fuori. Vediamo un po' quello che possiamo fare. Attenzione, guardate un po' che figo il paesaggio anche con questa fantastica pioggia. Ah, addirittura c'è il nostro caro cinema, magari domani potremmo andare con la nostra cara fidanzatina. Allora, vediamo un po' che cosa danno al teatro. C'è addirittura, possiamo fare un bel giro un bel giro al teatro, addirittura il prossimo spettacolo a mezzogiorno. Ok, innanzitutto domani mattina ci alzeremo più o meno alle 9, 10 del mattino e vedremo un po' di effettuare un bel allenamento mantenendo un buon ritmo in modo tale da non stancarci. Ok, allora il nostro caro Russell mi sa che ha recuperato le forze. Vediamo un po', vediamo al piano di sotto quello che succede. La cucina, perfetto, è stata cambiata, molto bene. Vediamo di prepararci per colazione delle belle frittelle al prezzo di $6, ok? Qua addirittura i primi studenti iniziano ad alzarsi, la giornata sarà molto lunga. Comunque il nostro caro Russell sta vivendo un grande periodo di esaltazione, come potete ben vedere, grazie ovviamente ai suoi risultati scolastici. Adesso vedremo nella seconda sessione di consolidare ovviamente il nostro vantaggio. Allora, vediamo un po' cronologia di laurea. Probabilmente non sono indicati ancora i crediti, però sicuramente quando ci laureeremo verrà indicato il tutto. Ok, allora il meteo l'abbiamo già controllato, quindi il desiderio deve essere immediatamente cancellato. Allora, stiamo vivendo un periodo di grande fame acuta, quindi vediamo di assumere ciò che abbiamo detto. Intanto cosa combina il nostro caro Bill? Vediamo, perfetto, abbiamo ottenuto la grande quantità di energia che ci serviva, però ovviamente non è utile andare a fare sforzi ovviamente alla nostra palestra senza mettere qualcosa sotto i denti, quindi vedremo di mangiare qualcosa di veloce, come per esempio vediamo un po' di prima mattina, come per esempio alle 10 del mattino ci mangiamo un bel brodo in scatola, così lo rigetteremo tutto nel cestino del riciclaggio, magari lo riutilizzeranno per qualche altra cosa. Quindi, allora, velocizziamo il nostro processo, vediamo
vediamo di far svegliare il nostro caro pigrone, eccolo qui. Addirittura ancora questo vaccino anti-influenzale, vediamo di rischiare ragazzi, mi avete consigliato di ritrovarlo all'interno dell'Accademia della Scienza, vediamo un po' se è vero. Probabilmente, io avevo cercato anche in passato, però probabilmente, anzi sicuramente andrà fatto esclusivamente all'ospedale, perché questa è la nostra accademia scientifica e come potete ben vedere non esiste appunto la sezione per utilizzare appunto i nostri vaccini. Quindi dobbiamo rischiare, soprattutto vivere la stagione invernale con questo periodo, di beccarci una bella polmonite e rimanerci secchi. Quindi vediamo di attendere e soprattutto di sperare che non accada. Allora, ovviamente anche quest'oggi vivremo una giornata di grande intensità per quanto riguarda ovviamente il nostro meteo. Diamo un'occhiata al di fuori della finestra, vediamo quello che succede. Ancora attenzione, attenzione, un bel arcobaleno, eccolo qui davanti a noi in tutti i suoi colori, vediamo se possiamo notarlo, addirittura sopra la fantastica cattedrale, questa fantastica cattedrale gotica appunto davanti a noi, vediamo se riusciamo a notarlo, eccolo lì, guardate che figo. Ok, allora vediamo un po', il desiderio del nostro caro Bill è ovviamente anche rastrellare un cumulo di foglie, magari riusciremo a farlo, però prima vediamo un po' di mettere qualcosa sotto i denti e andare a pompare un po' i nostri muscoli nella maniera migliore. Ok, nelle altre stanze ancora continuano a dormire, gli vorrei fare un bello scherzo, magari farlo saltare in aria, vediamo un po' se possiamo fare qualcosa. Non c'è nulla qui dentro, attenzione, niente, non possiamo farlo spaventare. Vediamo un po' il nostro caro Russell quello che combina. Ok, siamo riusciti a mangiare, adesso vediamo di ripulire il tutto, anzi facciamo ripulire un po' alle nostre care amiche. Allora, magari possiamo andare direttamente a svuotare il nostro pungiglione al piano di sopra, eccolo qui. Allora, Ashley Corono ha invitato alla festa il nostro caro Bill, un falò, con questa pioggia, mamma mia, cosa tengono acceso il fuoco? La benzina continuamente? Probabilmente non può essere una buona idea, quindi con il nostro caro Russell vedremo un po' di andare direttamente al negozio di fumetti per leggere qualcosa. Da grande appassionato vedremo un po' se c'è qualcosa tipo Diabolic, Tex o qualcosa del genere. Ok, andiamo a vedere se c'è qualche capitolo della nuova ristampa. Allora, attenzione, abbiamo svuotato il nostro caro pungiglione, benissimo, andiamo, attenzione, cosa succede a Bill? Vediamo, attenzione, cosa è successo? Andare male all'università. Oh, Bill ha ricevuto una grande opportunità di istruzione, ma è sul punto di sprecarla. Per questo sta vivendo ovviamente una fase di grave disagio, come potete ben vedere all'edizione. È ovviamente un umore persistente, la linea appunto orizzontale indica che ovviamente è uno stato umorale che durerà appunto all'infinito, a meno che non riusciamo a migliorare. Allora, vedremo un po' di studiare qualcosa magari per i prossimi giorni, in modo tale da non essere cacciati proprio dall'università. Intanto ci alleneremo proprio per quanto riguarda il buon ritmo e magari dopo vedremo un po' di leggere qualcosa per quanto riguarda un prospetto della tecnologia moderna. Vediamo di studiare un po' qualche oretta per mettere un po' per eliminare questo dannato stato morale. Allora, vediamo cosa combina il nostro caro Russell. Siamo riusciti ad arrivare, ci siamo un po' inzuppati. Allora, vediamo che cosa offre il nostro mercatino dei fumetti. Allora, vediamo cosa c'è nella parte superiore. Leggiamo Almanacco sportivo del secolo, discorsi sul tacchino. Ovviamente i tacchini sono un argomento fondamentale nel XXI secolo. Attenzione che ci sono anche macchinine da sala giochi proprio davanti a noi, potrebbe essere un'ottima opportunità per giocarci. Allora, vediamo un po', osserva, vediamo se possiamo leggere qualche cosa di interessante. Agente investigativo samurai, ovviamente preso da Shogun Total War, benissimo. Vediamo un po' cosa c'è più in basso. Mamma mia, ho dato un'occhiata della grande quantità di fumetti che sono disponibili. Vediamo il Signore dei Pesci, il Gatto Mannaro e il Cricetus, maledizione, vediamo se c'è qualcosa di più interessante. Allora, l'osso del codice binario, la nuova era glaciale, perfetto, adesso arriverà l'inverno sicuramente. Bene, ci ritroviamo come dire immersi nella nostra lettura, stiamo per leggere come dire anche la nostra cara era glaciale, ovviamente in arrivo la nostra cara stagione invernale, sicuramente ciò metterà di buon umore il nostro caro e amato Russell. Allora, andare in libreria è un altro particolare obiettivo del nostro caro amico, però magari adesso vedremo un po' di fare qualcosa di divertente. C'è qui come dire un altro secchione che si sta divertendo a qualcosa di interessante, partecipa a tavola arcade Antropode. Allora, $5 potrebbe essere un'ottima opportunità, diamo un'occhiata, questo è addirittura uno smanettone a livello massimo, il registratore del negozio di hobby, mamma mia. Vediamo un po' cosa combinano da queste parti, proprio questo, il club completo degli smanettoni, date un'occhiata, addirittura si divertono a giochi di skate, giochi di guida e cose del genere. Allora, dopo aver fatto il tutto, vedremo un po' di divertirci un po' anche alle macchinette, gioco a postazione arcade, nota delle ombre, perfetto. E invece andiamo a dare un'occhiata al nostro caro amato Bill. Schwarzenegger si sta divertendo un po' alla panca, vediamo un po', solleva 150 kg con una mano, eccolo, dai che ce la fai amico mio, qua ci vorrebbe addirittura l'allenatore di Rocky che lo incita, ecco con la sua musicona anche qui davanti, perfetto, vediamo di mettere qualcosa di più interessante come un po' di musica G-Rock, vediamo un po', eccola, avanti, addirittura sta riflettendo sull'orizzonte quello che succede, avanti, allenamento di gambe, vai che ce la fai amico mio, continua, oh abbiamo guadagnato anche un bel megafono, vediamo un po' cosa serve. Allora, proclama l'amore, annuncia una protesta, addirittura. Allora,
come mi avevate consigliato, esistono anche questi particolari megafoni che permettono quindi di creare proteste nel momento in cui non si dispone di un particolare podio, quindi magari più tardi, nel momento in cui cesserà questa protesta, questa stagione, come dire, delle piogge, vedremo un po' di annunciare magari una nuova protesta. Allora, congratulazioni, Bill ha appena raggiunto l'attività di atletica a livello 5, potente, preciso e veloce. Bill sta davvero iniziando a distinguersi come atleta, sei arrivato a metà strada, fai vedere a tutti chi sei. Ora Bill può cercare di ottenere di più dai suoi allenamenti. Attenzione però, attenzione, vediamo un po' cosa succede. Attenzione ai muscoli se vengono sforzati troppo, addirittura possiamo spingerci al limite, come potete ben vedere. Se i muscoli indolenziti non ti danno fastidio, puoi migliorare notevolmente la tua forma fisica e la tua abilità atletica spingendoti al limite nell'allenamento. Ok, sicuramente dopo aver terminato la nostra opportunità di studio vedremo un po' di farci una bella doccia, altrimenti faremo morire tutto l'intero dormitorio, eccolo qui, ok? E magari, come mi avete consigliato, vedremo di dedicarci all'attività di reti sociali, come per esempio quella di creare un nuovo blog. Vorrei capire più o meno come si fa, perché ovviamente non ci sono, come dire, non sono riuscito mai a capire come funzionasse. Vediamo un po', probabilmente controllando i gruppi sociali. Allora, eccolo qui. Allora, gruppo sociale degli smanettoni, eccolo qua, curioso in matematica. Allora, queste devono essere appunto delle, come dire, dei particolari riassunti per quanto riguarda ovviamente le nostre opportunità, come per esempio il gruppo sociale degli sportivi, dei ribelli e degli smanettoni. Per quanto riguarda invece il gruppo sociale dei ribelli, allora, vediamo un po', passa la liscia più facilmente quando imbrogli all'università, ci sono dei particolari bonus, capacità di usare il podio per dire cosa c'è di sbagliato nel mondo di organizzare uno sciopero della fame. Allora, sicuramente migliorando la nostra abilità per quanto riguarda i nostri ribelli, otterremo anche delle particolari opportunità di migliorare ovviamente il nostro rendimento universitario in diversi modi. Ok, allora vediamo di continuare su questa strada. Allora magari più avanti vedremo di organizzare una bella protesta per continuare a migliorare ovviamente il nostro particolare obiettivo. Attenzione che ci suona il telefonino, magari più tardi vedremo di che cosa si tratta. Maledizione, vediamo di rispondere. Attenzione, niente, siamo sempre occupati a effettuare il nostro allenamento diurno. Allora magari più tardi vedremo di cercare anche un bel lavoro per aumentare ovviamente i nostri soldoni, visto che ci stanno per terminare. Sicuramente ragazzi vi ricordo che i nostri soldi ci serviranno anche per la prossima sessione di esami, ma soprattutto anche per la costruzione della nostra casa, e quindi ciò è importante. Allora aumentiamo un attimo la velocità, mancano 40 minuti all'espulsione dei nostri germi dal naso. Ok, perfetto, adesso vedremo di fare un bello starnuto per eliminarli. Russell ha appena guadagnato sufficienti punti di felicità per acquistare il primo premio vitalizio. Vediamo di che cosa si tratta. Allora, vediamo un po' influenze sugli smanettoni. Questi praticamente sono dei bonus che sono utili ai nostri cari sim per migliorare la loro abilità, ma soprattutto anche la loro reputazione all'interno dell'ambiente in cui si trovano. Allora, vediamo se possiamo trovare qualcosa di interessante. Professione ozio, frequentatore festivaliero, metabolismo veloce, protagonista in ufficio. Le tue conversazioni in ufficio saranno più efficaci che mai, ai colleghi piacerà molto intrattenersi con te. Potrebbe essere addirittura un'ottima opportunità, ma invece influenza sugli smanettoni, guadagni una quantità sostanziale di influenza sul gruppo degli smanettoni, all'interno del quale ovviamente il nostro caro Russell Lance si deve dedicare. Allora, vediamo un'occhiata un po' quello che succede. A fare parte del gruppo degli smanettoni ha i propri vantaggi. Allora, vediamo un po'. Infatti hanno mostrato a Russell Lance un trucco per sbloccare la funzione di gioco online sulla console. Gli smanettoni hanno anche inserito una console nel suo inventario di famiglia. Ci hanno regalato probabilmente una delle nuove console che usciranno a breve, molto bene, quindi sicuramente avremo modo di giocare. Lanciare una sfida nozionistica, addirittura lunghe ore di studio hanno reso il tuo sim un'autorità nozionistica. Vuole andare a chi vuole essere milionario. Affronta le strade per cercare un sim che condivide la stessa passione e lancia il guanto di sfida alla nozionistica. Bene, allora vediamo di trovare un po' qualcuno. Questo ciccione qui davanti a noi probabilmente vorrà effettuare una sfida nozionistica. Allora, intanto vediamo di trovare la nostra console. Vediamo un po' l'inventario di famiglia. Ecco. Vediamo un po' se possiamo trovarlo. Ah, ok, addirittura abbiamo la possibilità di personalizzare la nostra stanza. E questo appunto me l'ero dimenticato. Allora, invece di tenere queste due vecchie poltrone fuori moda, vediamo di venderle nella maniera migliore, di aggiungere una bella televisione, magari con una bella console. Allora, la nostra console già ce l'abbiamo disponibile, quindi vediamo di aggiungere solo una vecchia televisione. Eccola qui, addirittura $550 televisore. Vediamo un po', mastodonte della fornitura standard. Ok, questo potrebbe essere ottimo per effettuare delle, come dire, giocate notturne. Vediamo se possiamo trovare addirittura una bella sedia. Eccola qui. Mamma mia, che sedia economica, addirittura l'hanno presa direttamente dall'immondizia. Quello è una specie di materassino rimediato in Vietnam, e quelle ovviamente sono delle cassette della spazzatura. Ok, vediamo di metterla appunto qui. Non siamo un po' troppo lontani, dovremmo avere addirittura il binocolo per guardare la televisione, ma può andare abbastanza bene. Vediamo se possiamo trovare il nostro inventario. Eccola qui, la nuova console, appunto. Attenzione, vediamo di selezionarla. Maledizione.